queste mani che si tennero strette alle loro mani che intrecciarono le dita alle tue dita che lambirono ansiose le tue braccia fresche che cinsero il tondo del tuo viso come calice d'oro dove essersi opporsi a dei big brulli di stelle e dolci di rosetti queste mani che ansiose tracciarono sentieri immensi sul tuo corpo nudo che rubarono la pilli e sospiri sulla tua pelle dolce di magnolia queste mani che asciugarono lacrime dei tuoi occhi sereni come ansi e di bimbi queste mani che a volte ti respinsero che dopo vibranti ti cercarono queste mani che diedero che presero che vissero per di tempo ed intrepidi avanzarono e che stanchi si ritrassero queste mani queste mani che il cielo ti innausarono e che di luse affrante pensolarono queste mani che mai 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 non mi saziarono di stringerti al mio petto queste mani queste mani sono proprio le mie mani che annaspavano che tremavano che tastavano le piogge di questa mia disperata solitudine le mani queste umili mani grazie a tutti grazie a tutti